questo cuore mio batte capace, che mamma di bene, e se farebbe un prato di bambace, non gliele daste pene. Madonna che destino, avesse solamente un ragazzino, vedendo ciuco e se vorrà così, non piagna figlio che me fai morire. Guarda i pali la passano, con la camicia nera, saluta la bandiera e non piagne più così. Guarda il balilla passero, con la camicia nera, saluta la bandiera e non piagne più così. La voce del popolo in ogni epoca storica spesso si traduce in musica. Brani che parlano di vita vissuta, contesti che raccontano di persone e fatti che, belli o brutti, vanno a comporre una quotidianità fatta di piccole e grandi cose. Canzoni del genere, a volte scritte in dialetto, diventano piccoli cammei di una società che con esse esprime la sua essenza popolare e spontanea. Durante il ventennio fascista vi sono stati diversi componimenti di questo tipo, alcuni dei quali divenuti estremamente noti. Oltre ai tradizionali temi di natura popolare, questa categoria di canzoni inevitabilmente assume anch'essa tratti e soprattutto sentimenti radicati nell'idea che il movimento mussoliniano ed il suo capo hanno posto a base della vita quotidiana del paese. In un'Italia che affonda le sue radici nelle antiche glorie di Roma, nelle marce maestose, nella consapevolezza di tutti, bambini compresi, di far parte di qualcosa di grande, anche la musica popolare assume atmosfere che ne caratterizzano, almeno in parte, l'appartenenza ad un clima ideale, intenso e diffuso. Un clima che tutti vorrebbero contribuire a mantenere e ad alimentare, partecipando attivamente alla sua costruzione e consolidamento, non solo mediante il coinvolgimento morale ed emotivo, ma anche prendendo parte alle manifestazioni pubbliche in cui esso si traduce. E se questo discorso vale in maniera ragionata e consapevole per gli adulti, si può immaginare quanto intensamente tale appartenenza sia istintivamente vissuta dai più piccoli, che ambiscono, anche grazie all'educazione ricevuta, ad essere certamente parte di ciò che tutti percepiscono come importante e grandioso. Può accadere quindi che l'impossibilità per qualunque motivo, per esempio per problemi fisici, di indossare la divisa e marciare sia vissuta come un dramma. È proprio questo l'argomento di una struggente canzone popolare romana intitolata Ho scritto Arduce, un brano del 1931 i cui versi sono di Alberto Simeoni, autore anche di altri notissimi brani dell'epoca come La Sagra di Giarabub, Camerata Richard, Come Folgore dal Cielo, e Ferrante Alvaro de Torres, mentre la musica è stata scritta da Alfredo Del Pelo. Con la camicia nera, saluta la bandiera, non piagna più così. Eseguito negli anni da vari artisti, la più nota ed intensa interpretazione di questo pezzo è quella di Romolo Balzani, in arte Romoletto, trasteverino noto anche come autore, che l'ha inciso con l'accompagnamento dell'orchestra diretta dal maestro Stefano Ferruzzi. Racconta di una mamma che indirizza una lettera a Mussolini per chiedergli una grazia per suo figlio. Il piccolo, nato con una malformazione fisica che gli impedisce di camminare bene, piange disperato perché vorrebbe anche lui la sua camicia nera da indossare per marciare insieme agli altri bambini come lui. Saluta la bandiera e non piagna più così. È questo il sogno mio. In fondo poi che importa se Dio mi ha fatto una gambetta storta, dice il bambino con le lacrime agli occhi. La mamma, che farebbe di tutto per esaudire il desiderio di quel figlio sfortunato, decide di scrivere al duce affinché interceda per loro. Voi che lo potete, siete pure un padre, recitano i versi della canzone, son certa che di no voi non direte al cuore di una madre, a un cuore che in preghiera chiede per il figlio una camicia nera. E se il mio bimbo non si reggerà, conclude, in braccio mamma sua lo porterà. E dal finale, finalmente gioioso, si intuisce la risposta di un uomo prima che capo di Stato. La mamma dice infatti al suo piccolo, guarda i balilla passano, saluta la bandiera, che la camicia nera la porti pure tu. Ho scritto Arduce, voi che lo potete, e siete pure un padre.
voglio sarà che non gli direte al cuore della madre. Sta madre che in preghiera chiede per figlio una camicia nera, e zitto giugo non gliela farà, in braccio mamma sua lo porterà. Guarda il bolino pastro, saluta la bandiera, che la camicia nera la porti pure tu. Guarda il bolino pastro, con la camicia nera, saluta la bandiera e non piangere più. Guarda il panilla passero, con la camicia nera, saluta la bandiera, non piange più così.